Nuovo arrivo in casa Battipagliese. La società bianconera ha infatti comunicato il tesseramento di Fausto Piccidillo, attaccante cresciuto calcisticamente nella Lazio. Classe 1985, Piccidillo, dopo l'esperienza laziale, ha giocato anche con Juve Stabia, Paganese, Sapri, Ebolitana, Reale Bolitana, Cavese, Scalea, Palmese, Agropoli, Altamura, Campagna ed infine lo scorso anno alla Polisportiva Santa Maria. L'attaccante, inoltre, vanta anche alcune convocazioni con la nazionale italiana Under 15 e Under 16.